e ciao a tutti ragazzi ed eccomi qui con un nuovo video di dark souls ok ragazzi sono praticamente dietro la boss fight di manus mi ha già ucciso una volta quindi ci devo ritornare la seconda volta ok facciamo partire il video ok ragazzi io questo boss come detto dal precedente video che ho fallito ho perso e l'ho affrontato solamente una volta manus come il drago calamit quindi non è come se quasi lo affrontassi per la prima volta anche perché nella mia prima runner lo affrontai tra l'altro ero aiutato da qualcuno e ora qui il tempo di imparare un attimo le sue mosse e non dovrei avere troppi problemi che cazzo di bestia ok ora più o meno già ho mente come attacca e i tempismi quindi dovrei aver meno problemi stavolta ma che cazzo è ma manco in te che in tre fanno tutti sti attacchi no ho sbagliato ho sbagliato ho sbagliato bello mio una volta che aprendo sono cazzi tuoi e me le sto beccando tutte ora no eccola lì è arrivato sbaglio sempre a curarmi in questo momento una te che te lo scordi e un'altra te te arriva ora uno ok ora attacca ancora ma non mi freghi no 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 farò male e gli ho tolto un cazzo di vita nonostante tutto ok Vabbè, vai a vuoto, bello No, cazzo Indietro, indietro, indietro Ah no, non va più indietro Merda la magia, no Dio di un dio, non ci credo Il male che fa con la magia è pazzesco Eccola lì, vabbè Un po' di Street Fighter Bleh, un po' più di tempismo Vabbè, un po' più di tempi Vabbè, un po' più di tempi Vabbè, un po' più di tempi Ragazzi, ormai gli rimane poco E non posso permettermelo Vabbè, un po' più di tempi Vai, vai Vai, cazzo No, no, bello mio Te lo scordi La vittoria te la scordi Fanculo Ok, ragazzi Manus Lo sconfitto Secondo tentativo Ma meglio che 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10 Ok Arima di Manus Umanità Eh, con niente Ti ho salvato e basta Ok Fammi prendere le cose Ok, ragazzi Abbiamo salvato la Principessa Dusk Vabbè, dormi Io vado incontro al mio bellissimo falò Ok, ragazzi Io penso che Vi posso salutare Accendiamo Ok Un saluto da Blackbroken Alla prossima, ragazzi